Brava! Stavolo, stavolo, pulisci il tavolo! Stavolo, stavolo ucciso pocoanti, salvo! Stavolo, stavolo! Stavolo, stavolo l'attentità di questa povera ragazza! A me mai successo! Non insultare! Che caccio, eh? E ieri la prende! Non volevo neanche parlare! Maria, non caccati! Non caccati, per favore! Io loro amo! Che caccio! Io non vorrei stare qui, se la relax. Io non voglio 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 stare qui. Io non voglio stare qui, se la relax. Io non voglio stare qui. Io non voglio stare qui, se la relax. Io non voglio stare qui. Io non voglio stare qui, se la relax. Io non voglio stare qui. Io non voglio stare qui. Io non voglio stare qui. C'è anche una Bruca nella scuola di amici. Eccola. Eccola. Ma io non c'ho troncavo. Bruca è quella di bambini, il cugino, il fradero, il cognato, l'azio, io che c'entro. Tu sei Bruca. Io che c'entro niente. Aspetta, aspetta, aspetta. C'è anche Thorn. Eccola qua. Thorn. Non me la sai. Mamma mia, questa era Bruca, Mario. Questa era Bruca, la capito. Torna con me. Non me la sai, vai. Non me la sai. Che asassa. Stasera. Dov'è una chiede lei? No. Sali in spec. Sì, Stefani. Sali in spec. Sì, Stefani. Sì, Stefani. No, tu sei Stefani. Ma però, oh, certo. Stefani, è una macchiera bionda. Lei è una macchiera. Sali in spec. No. Sali in spec. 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 Grazie a tutti